Secondo KO consecutivo per il Sattermete, seconda vittoria consecutiva invece per il sorprendente Follimpopoli. I Verdi cercano di rispondere al KO di Frattaterme, dove si presentarono solo in 14. Qualcosa si è mosso in settimana con Mancini che torna allo stadium dopo diverse stagioni. Insomma, c'era di festa, ma non sarà così sul piano del risultato. Minuto di raccoglimento in memoria delle vittime dell'alluvione nelle Marche. La gara vede subito il Follimpopoli andare avanti. Dalla bandierina la palla viene sporcata prima da Iacchetta, poi sotto misura a gettarla dentro la rete ci pensa Olivieri per lo 0-1 ospite. Il Sant'Ermite replica con questo colpo di testa di Fuchi che poi uscirà, che si perde al lato. Olivieri si ripete quando gli ospiti replicano in zona gol, con questo movimento in Giorgini ad appoggiare un comodo assist per la rete 2-0 firmata ancora una volta dal numero 11. Ancora lo scatenato Olivieri il protagonista, va a prendersi questo calcio di punizione che Dall'Ara tramuta in rete con un piazzato da applausi. Rivediamo il gol da parte del giocatore del Follimpopoli. Il Sant'Ermite si vede con questo scambio tra Gacovica e Pasolini, ma Lani blocca senza affanni. Nella ripresa da un rinvio di Barbanti gli ospiti recuperano la sfera e arrivano facilmente in porta con Iacchetta che scarta anche quest'ultimo prima di depositare la sfera del 4-0 in fondo al sacco. L'ultima azione del match porta la solo firmato da Domini, sfortunato l'ex Diegoro che non trova il bersaglio. Termina qui la partita con i Verdi chiamati a riscatto domenica prossima, invece continua il momento magico per i Follimpopoli.